La mia gattina è in posizione e sei in posizione, amore. E cosa fai lì? Cosa aspetti? La mia vita, la mia vita, cosa aspetti tu? Cosa aspetti tu, amore? Piccolina tu, sei la piccolina più bella del mondo. Cicci, che ti vedo, che ti vedo quanto sei bella, che ti faccio qui una bella foto, la mia pupa qua, che sei la super bellissima, sei una modellina tu, tu sei una modella tu. Il mio cuorecino, sei tu, il mio cuorecino grande e grande. Poi da qua, la saluto qua. Fai il salutino, sempre che quella culetta su sei tu. Poi da mio cuorecino, bella, bella e bella sei tu. Saluta qua, saluta. La mia piccola che mi dà sempre la giampetta, sempre la giampetta. E vuoi giocare tu? E vuoi giocare? La saluta qua. Birba. Grazie a tutti. Grazie a tutti.